sforzo, però io l'ho visto, non è che io stimo molto, ma lungo un pochettino e tu quello dove arrivati, adesso io ti aspetto, Va capito? bene, perché io sempre sono andato lento. Se vuoi faccio sempre un po' di allungo, tu fai quello che puoi, così io mi sto più avanti e ti stimo se vuoi, capito? Se io leggermente non vado velocissimo, capito? Tu dove partire io sempre poi ti guardo e vedo a che testa sei, capito? Ok Gianlu? Io così mi alleno quando diciamo Sì, e così va bene, perché quando corri piano puoi andare forte, quando vieni con me, fai un pochettino sullo sforzo, capito? Però tipo così, come